ecco qua siamo a Passo Fedaia e sullo sfondo è la marmolada, il ghiacciaio una volta e adesso è nevaio e là in fondo la diga, la cima della vernel e la marmolada dove si è staccata la savina, ci sono stati tutti quei morti, bellissimo lago di Fedaia dove sono venuto tantissimi jani a Pascare e preizzo bellissime trote